Ciao bambini! Cosa dite se oggi cantiamo insieme una canzone? Cantiamo i tre porcellini Alice? Sì? Bene! Siete pronti? Siamo tre piccoli porcellini, siamo tre fratellini, mai nessun ci dividerà, tra la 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 la, in un tiepido mattin, se ne vanno i porcellini, dimenando al sole i loro codini spensierati e biricchi, il più piccolo dei tre, ad un tratto grida, ahimè! Da lontano vedo il lupo arrivare, non facciamoci pigliare, marcia indietro, fanno allora gran velocità, mentre il lupo corre ancora a casa sono già. Prima chiudono il portone, poi si affacciano al balcone, perché il lupo non può prenderli più, tutti e tre gli fa cucù! Ah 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 ah, che bella fare, il lupo non può traccenare, siamo tre piccoli porcellini, siamo tre fratellini, mai nessun ci dividerà, tra la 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 la! Ah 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 ah! Bravissimi, vi è piaciuta? Ciao, a presto! Salute Alice! Ciao! Ciao!